Si svolgeranno venerdì prossimo alle 15:30 nella chiesa di Camponogara, il paese dove viveva con la mamma, i funerali di Jenny Canton. 34 anni, questa giovane donna solare che amava ballare, amava la danza, si è spenta martedì dopo 2 anni di lotta contro una grave malattia ginecologica. Ragazza immagine nei locali del Veneziano e del Padovano, Jenny Canton lavorava come operaia in una verniciatura di Campodarsego. Ha imparato a ballare prima ancora che a camminare, ci racconta al telefono mamma Adriana, con la voce emozionata dal dolore, ma la gratitudine per quanti in queste ore le sono stati vicini, con visite e telefonate, per ricordare Jenny, una donna a cui volevano bene, e per dirle che saranno presenti al funerale venerdì. Sentimenti di stima che non leniscono il dolore immenso di una mamma che non riesce a darsi pace perché ha dei dubbi sulle cure prestate alla figlia, tanto che la donna ha deciso di sottoporre tutta la documentazione sanitaria all'analisi di un esperto per capire se per Jenny Canton è stato fatto tutto il possibile. Era seguita da un medico di Padova, un esperto, ci dice il telefono, i dubbi restano. Nel frattempo la signora Adriana e con lei tutta la famiglia vivono giorni di grande sofferenza in attesa dell'ultimo saluto a Jenny.